Di fronte alle meraviglie del creato. Figlia mia, ama Dio con tutto il tuo cuore, con tutta la tua anima, con tutta la tua mente. Riponi in Lui ogni speranza e fiducia, poiché Egli, che è bontà infinita, ti ama come nessuno potrebbe amarti. Egli ti è Padre, e come tale provvede alle tue necessità. Egli è creatore del mondo, ed ogni essere creato gli appartiene. Se ami Lui, devi amare anche tu tutto il creato, nel quale devi vedere riflessa la bontà del Padre. Non rimanere perciò cieca e muta davanti alle meraviglie create da Dio. Se ti fermi ad ammirare la bellezza di un fiore e dimentichi chi te l'ha donato, compi una indelicatezza. Dio ti ha dato tutto perché tu ne goda, ma tu devi risalire fino a Lui col tuo ringraziamento, che non può essere che una risposta d'amore al suo amore infinito. Oggi direi con riconoscenza, sole, luna, stelle, mare, vento, pioggia, uccelli, pesci, fiori, benedite il Signore. Madre del Creatore, prega per noi.